Preghiera a Santa Lucia per guarire la vista O gloriosa Santa Lucia, Vergine e Martire, tu che sei riuscita a glorificare il Signore, scegliendo di sacrificare la tua vita, invece di essere infedele al nostro Padre. Ti chiedo di venire in mio aiuto e che, per la grazia e l'amore di nostro Signore, mi salvi da tutte le debolezze dei miei occhi e dal pericolo che corro di perderli. Fai qui la richiesta di cosa hai bisogno. Chiedo che, per tua intercessione, possiamo noi trascorrere la nostra vita nella pace del Signore e poterlo vedere con i miei occhi nello splendore eterno. Santa Lucia, prega per noi. Ripetere ciò di cui abbiamo più bisogno Per amore di Gesù Cristo nostro Signore. Amen Grazie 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 Grazie